Grazie Mi sono stupito il piccolo In parte con un papà Come l'ho fatto? No, ma è un piccolo piccolo È un piccolo piccolo È un piccolo piccolo Compri una seminuova Ma lui non ha ancora preso niente Già Già Pensare che Quelli hanno la pressione Cambia tanto Dovrebbe essere più nuovo La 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 Grazie a tutti Sì Compri anche questa? Più cattiva la mia scrambla Sì Guarda qua La scrambla è più cattiva di questa L'avrò ammorbidita un po' no? Qua è la forza Questa è a 110 gradi, la scrambla è a 85 Io con la scrambla ci dico No, invece qui Da un lato te la fa gestire anche meglio Però non ti fa sentire la coppia che ti viene fuori Fatti quello che fa un po' girare i marroni di questo comando gas qua E che quando vuoi fare un po' l'altro C'è tutto che fare così Così e poi così Eh sì, se no non riesci a più No, se no lo devi riprendere in mano due volte Che però se non ti ricordi e arrivi in una curva Chiudi non lo stai chiudendo E cazzo Allora io di solito faccio questo giocchino qua Ci sto giocchino qua così E poi chiudo Vieni dietro con la mano? Eh sì Vieni dietro con la mano Ascolta, tutto più mi scappa e si chiude Va bene, no No, la scrambla è che ti stavo dicendo Dov'è? Ti sembra più cattiva perché Uno Perché questa è la forza lunga Mi trovi? Ah io dico caso Quando dai la manata sulla strada Si però sai Quando vuoi fare l'asilo Ah beh, c'è sempre il modo di farlo Il modo lo trovi Lo trovi